Scatenato Signore Fiederticcio Una volata Anzi un pastore Unah , nori Si I garacan Unah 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 buona Dio baston Grazie. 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 Cazzo che culo, un zio pastore. Ma che cazzo è? Cazzo che culo, un zio pastore. Sì, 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 sì. Grazie a tutti. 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 sentiamo un po' a tutti. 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 che? a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. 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 a tutti. tutti. a tutti. tutti. a tutti. a tutti. zio, a tutti. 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 a tutti.